Altro giretto stamattina Noi meccanica c'è da te la meccanica No, no, ma amparata o no? No, ma amparata Ma che ha fatto? Mi ha fatto il pacco e dando piano l'astrino Se non c'è, non c'è, non c'è, non c'è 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 Sta registrando, strustanziare C'è, non c'è Non c'è Non c'è Non c'è, non c'è Non c'è, non c'è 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 Grazie.